Dove sei, amore? Sei questo? Forse. Questo? Forse. Dove sei, amore? Non ti vedo. Sei questo, allora. Forse. Ma... oppure sei questo qui? Eh, forse sei questo, perché sei proprio questo, tu mi sa, vero? Non sei nemmeno questo. Dove sei? Sei questo qui? Eh, dove sei, amore? Non ti vedo. Dove sei? Eh? Dove sei? Dov'è, Joy? Joy? Dove sei, amore? Eh? Mi sa che ti vedo. Eh? Eccolo! Eccolo, amore!